affronteremo la problematica relativa alle nuove modalità di attuazione della rotazione degli inviti e degli affidamenti alla luce delle nuove linee guida numero 4 dell'ANAC del 1 marzo 2018, entrato in vigore il 7 aprile 2018, oltre al dibattito giurisprudenziale che su questa materia è abbastanza infuocato. Ora, come sapete, partendo dai principi generali, il codice ha voluto in qualche maniera disciplinare in maniera molto ferma alcuni principi. Ricordiamo il principio di economicità, l'efficacia, la tempestività, la correttezza, il principio di libera concorrenza, non discriminazione, trasparenza, proporzionalità, pubblicità. Per non parlare, ovviamente, tutti questi principi sono stati introdotti nell'articolo 30,1, ma soprattutto è stato introdotto il principio della rotazione degli inviti e degli affidamenti, ossia il non consolidarsi di rapporti solo con alcune imprese, favorendo la distribuzione delle opportunità degli operatori economici di essere affidatari di un contratto pubblico. Pertanto, il principio di rotazione, sia soprattutto nella forma dell'affidamento diretto, sia nella forma della procedura negoziata, ex articolo 36, comma 2, lettera B, rappresenta proprio un principio voluto dal legislatore, ossia il non consolidarsi di rapporti solo con alcune imprese. Bene. Allora, il principio di rotazione poi è finalizzato sostanzialmente ad evitare la formazione di rendite di posizione a favore di alcuni operatori economici in violazione del principio di concorrenza ed è volto proprio come necessità a favorire la distribuzione delle opportunità degli operatori economici di essere affidatari di un contratto pubblico. Quindi è necessario, secondo il legislatore, tenere conto delle realtà imprenditoriali di minori dimensioni, fissando requisiti di partecipazione e criteri di valutazione che, secondo rinunciare al livello qualitativo delle prestazioni, consentano la partecipazione anche delle micro, piccole e medie imprese, favorendone il potenziale. Ora, l'ANAC, come sapete, il 1 marzo 2018 ha deliberato le linee guida numero 4, le riaggiornate al decreto legislativo 56, anche sulla base di un espresso mandato stabilito dal codice all'articolo 36,7 e per quanto riguarda la rotazione ha stabilito che si applica questo principio, quindi il principio della rotazione degli affidamenti e degli inviti, con riferimento all'affidamento immediatamente precedente a quello di cui si tratta, nel caso in cui i due affidamenti, quello precedente e quello attuale, abbiano ad oggetto una commessa rientrante nella stessa categoria merceologica, ovvero nella stessa categoria di opere, ovvero ancora nello stesso settore di servizi. Ora, secondo l'ANAC, il principio di rotazione di norma, e sottolineo questa incidentale, il di norma, cioè rappresenta un divieto di invito a procedure dirette all'assegnazione di un appalto nei confronti del contraente uscente e dell'operatore economico invitato e non affidatario nel precedente affidamento. Pertanto, tuttavia c'è un'apertura all'ANAC, proprio perché il principio di rotazione e il principio della concorrenza sono stati messi dal legislatore sullo stesso piano, per cui la rotazione non si applica laddove il nuovo affidamento avvenga tramite procedure ordinarie o comunque aperte al mercato, nelle quali la stazione appaltante, in virtù di regole prestabilite dal Codice dei contratti pubblici, ovvero dalla stessa in caso di indagine di mercato o consultazione di elenchi, non operi alcuna limitazione in ordine al numero di operatori economici tra i quali effettuare la rotazione e quindi effettuare la selezione. Di conseguenza, un'apertura al mercato, pensiamo ad un avviso di manifestazione di interesse aperto a tutti o una procedura ordinaria, pensiamo al mercato elettronico, una richiesta di offerta invitata a tutti i potenziali operatori abilitati sul sistema, rappresenta sostanzialmente una forma di apertura a 360 gradi che consentirebbe di superare il principio della rotazione degli inviti e gli affidamenti, perché tutti, quindi ogni operatore economico,
è messo nelle condizioni di poter presentare un'offerta. Ovviamente, secondo l'ANAC poi suggerisce alcune ipotesi in ordine al principio di rotazione. Ad esempio, una delle ipotesi suggerite è quella di adottare un regolamento in cui la stazione appaltante può suddividere gli affidamenti in fasce di valore economico in modo da applicare la rotazione solo in caso di affidamenti rientranti nella stessa fascia. Faccio un esempio: un operatore economico che è stato affidatario di un contratto di 200 euro, quindi potrebbe, e l'amministrazione ha suddiviso le fasce in affidamenti 0.000, 1.001, 5.000, 5.001, 20.000, 20.001 e 40.000 e così via. L'operatore economico, quindi dicevo, affidatario di un contratto di 200 euro, sicuramente potrebbe non essere invitato né affidatario di un contratto di quella fascia, però potrebbe rientrare nella fascia superiore, questo per consentire questo principio. Ovviamente l'applicazione delle fasce deve avere una effettiva differenziazione tra forniture, servizi, lavori e deve in ogni caso sostanzialmente non essere raggirata con l'artificioso frazionamento della spesa, perché ovviamente sapete benissimo che tra i principi generali che permeano il codice, a parte la trasparenza, la pubblicità, la proporzionalità, la rotazione, l'articolo 30,2 parla di divieto di artificioso frazionamento della spesa. In ogni caso l'applicazione del principio di rotazione non può essere aggirata con riferimento agli affidamenti operati nei 3 anni solari mediante ricorso ad esempio ad arbitrari frazionamenti delle commesse o delle fasce, ingiustificate aggregazioni o strumentali determinazioni del calcolo del valore stimato dell'appalto, affidamento e inviti disposti senza adeguata giustificazione ad operatori economici riconducibili a quelli per i quali opera il divieto di invito e non affidamento, per esempio per la sussistenza dei presupposti di quell'articolo 80,5 del codice dei contratti. Ovviamente il principio della rotazione degli affidamenti e degli inviti fa sì che l'affidamento e il rinvito in ogni caso al contraente uscente abbiano carattere eccezionale e richiedono un onere motivazionale più stringente. Questo perché il contraente uscente ha già avuto la sua opportunità, ha già avuto la sua chance, anche perché verrebbe meno quel principio generale del codice che vuole una sorta di partecipazione di tutti gli operatori economici. Infatti l'ANAC dice che la stazione appaltante può motivare, quindi uno dei principi fondamentali è la motivazione degli atti, può motivare il riaffidamento o rinvito all'uscente in considerazione della particolare struttura del mercato, della riscontrata effettiva assenza di alternativa, tenuto altresì conto del grado di soddisfazione maturato a conclusione del precedente rapporto contrattuale. Pensiamo una effettiva affidamento e un'esecuzione a regola d'arte, non sono state date luogo a risoluzioni contrattuali, non sono presenti annotazioni, faccio un esempio nel caso dell'area informatico dell'ANAC, e ovviamente sempre una competitività dei prezzi proposti. Questo ovviamente comporta, deve essere adeguatamente motivata a questo tipo di percorso in cui si reinvita nuovamente il soggetto che ha già avuto la sua opportunità. Diversamente, la motivazione circa l'affidamento o reinvito al candidato invitato alla procedura selettiva e non affidatario deve tenere conto invece dell'aspettativa desunta da precedenti rapporti contrattuali o da altre ragionevoli circostanze circa l'affidabilità dell'operatore economico e l'idoneità a fornire prestazioni coerenti con il livello economico e qualitativo atteso. Negli affidamenti di importo inferiore invece a 1.000 euro è consentito derogare a questo principio con scelta sinteticamente motivata contenuta nella determinazione a contrarre o in un atto equivalente. Ovviamente su questo bisogna anche fare una riflessione, nel senso che già il Consiglio di Stato nel parere che aveva reso sulla bozza di decreto correttivo aveva, come dire, osservato una criticità, nel senso che non si possono mettere sullo stesso piano chi ha avuto un'opportunità a chi ha invece soltanto presentato un'offerta e ad esempio è arrivato 50° in una graduatoria. Ecco perché il Consiglio di Stato all'epoca diceva: cerchiamo di evidenziare che la rotazione deve sostanzialmente assicurare
assicurare l'alternanza degli affidamenti e non delle mere occasioni di partecipazione. In realtà il correttivo, una volta divenuto definitivo, una volta divenuto legge, sostanzialmente ha invece ribadito questo concetto: rotazione degli inviti e degli affidamenti è previsto. Ovviamente qui bisogna anche considerare quello come pone la Corte di Giustizia dell'Unione Europea, tanto che la Corte di Giustizia cosa mi dice? Che i principi di uguaglianza, di trattamento e di non discriminazione comportano un obbligo di trasparenza che consiste nel garantire in favore di ogni potenziale concorrente un adeguato livello di pubblicità che consenta l'apertura del mercato alla concorrenza. Cioè l'obbligo di trasparenza implica che qualunque impresa situata sul territorio di un altro Stato membro possa avere accesso a tutte le informazioni e ritenere, se lo ritiene opportuno, decidere di partecipare all'appalto. Quindi l'autorità europea, l'Unione Europea, non si pone nemmeno il problema dell'eventuale rendita di posizione del precedente affidatario, tanto che i principi di eguaglianza, di trattamento e non discriminazione consentono di attuare il principio fondamentale, quello della apertura al mercato. Quindi un avviso pubblico trasparente che consenta proprio la possibilità per tutti gli operatori economici di manifestare il proprio interesse a partecipare ad una procedura di gara rappresenterebbe la soluzione principe, ed è questa poi la soluzione che sostanzialmente l'ANAC ha trovato dicendo: ok, se non volete applicare il principio della rotazione, non volete assumervi la responsabilità di decidere chi invitare o meno, oppure aprite al mercato, aprite a tutti i potenziali concorrenti. Questo a livello di indicazione generale. Pertanto ovviamente su questo aspetto c'è una forma di, la giurisprudenza si è un tantino ha avuto molta attenzione su questo principio. Perché? Perché dal gennaio del 2018 fino ad oggi abbiamo orientamenti contrastanti. Per esempio il TAR Firenze il 2 gennaio 2018, partendo dall'idea che la stazione appaltante è tenuta al rispetto del principio di rotazione degli inviti al fine di favorire la distribuzione temporale delle opportunità di aggiudicazione tra tutti gli operatori potenzialmente idonei ed evitare il consolidarsi di rapporti esclusivi con alcune imprese, ha dettato alcune indicazioni abbastanza ferme. Addirittura il TAR Toscana ha detto che il gestore uscente deve essere escluso dalla procedura negoziata a prescindere dai modi con cui aveva ottenuto il precedente affidamento, e quindi anche se l'affidamento fosse scaturito da una adesione della stazione appaltante ad una convenzione Consip o addirittura se l'aggiudicazione fosse derivata da una procedura aperta. Infatti, secondo il TAR Toscana 2 gennaio 2018, numero 17, ha detto che il principio della rotazione è volto proprio a tutelare le esigenze della concorrenza in un settore quale quello degli appalti sotto soglia, nel quale è maggiore il rischio del consolidarsi ancor più a livello locale di posizioni di rendita anticoncorrenziale da parte dei singoli operatori risultati in precedenza aggiudicatari della fornitura del servizio. Ne deriva che questo principio si applica anche agli operatori economici che erano affidatari a seguito di precedente procedura ad evidenza pubblica, ad evitare che una volta scaduto il rapporto contrattuale la precedente aggiudicataria possa sfruttare di massima la sua posizione di gestore uscente per indebitamente rinnovare o vedersi riaffidare la commessa. Pertanto addirittura il TAR Toscana in questa decisione si spinge a tal punto nel ritenere, qui in contrasto un po' con quello che dice l'ANAC, anche se questa decisione è precedente alle linee guida numero 4 del 1 marzo 2018, si spinge a ritenere che l'avviso per manifestazione di interesse che sia stato pubblicato ad esempio sul sito internet del comune o su una piattaforma telematica non costituisce ragione sufficiente per derogare al principio di rotazione, proprio per la semplicissima ragione che questo avviso ha una limitata efficacia a livello di strumento di pubblicità. Infatti, per sua espressa precisazione, non costituisce l'avviso di manifestazione di interesse una procedura di gara concorsuale, ma un'indagine conoscitiva
tesa ad individuare gli operatori economici da invitare alla successiva procedura negoziata, e già nella fase dell'invito si innesta la regola dell'esclusione del gestore uscente. Di diverso avviso invece è il TAR Milano 9 febbraio 2018 numero 380, che addirittura fa proprio un volo pindarico molto diverso, cioè mi dice: se è pur vero che l'articolo 36,2 lettera B, ricordate, procedura negoziata con almeno 5 operatori economici, per cui sostanzialmente una rotazione degli inviti, cioè l'invito è relativo alla prima parte, cioè quando io devo invitare, quando devo scegliere, non sussiste tuttavia un divieto assoluto del gestore uscente, secondo il TAR Lombardia, non assurgendo il principio di rotazione a regola inderogabile. Infatti, secondo questo TAR, per unanime giurisprudenza proseguita anche sotto il vigore del Codice dei Contratti, il principio di rotazione degli operatori economici da invitare nelle procedure negoziate svolte in base all'articolo 36, pur essendo funzionale ad assicurare un certo avvicendamento delle imprese affidatarie, non ha una valenza precettiva assoluta per le stazioni appaltanti, sicché a fronte di una normativa che pone sullo stesso piano i principi di concorrenza e di rotazione, la prevalente giurisprudenza si è ripetutamente espressa nel senso di privilegiare i valori della concorrenzialità e della massima partecipazione, per cui in linea di massima non sussistono ostacoli ad invitare anche il gestore uscente del servizio a prendere parte del nuovo confronto concorrenziale. Infatti, dice il TAR Milano, ove il procedimento per l'individuazione del contraente si sia svolto in maniera essenzialmente e realisticamente concorrenziale, con invito a partecipare alla gara rivolto a più imprese, ivi compresa l'affidatario uscente, e risultino rispettati sia il principio di trasparenza che quello di imparzialità nella valutazione delle offerte, può dirsi sostanzialmente attuato il principio di rotazione che, secondo il TAR Milano, non ha una valenza precettiva assoluta per le stazioni appaltanti, nel senso di vietare sempre e comunque l'aggiudicazione all'affidatario del servizio uscente. Se infatti questa fosse stata la volontà del legislatore, sarebbe stato espresso il divieto in modo assoluto proprio a livello di norma. Con riguardo poi alle linee guida all'ANAC, il TAR dice: signori miei, l'ANAC, le linee guida dell'ANAC, soprattutto sul sottosoglia, non hanno valenza di precettiva assoluta, non sono vincolanti, nel senso loro danno dei meri atti interpretativi e hanno un atto di natura amministrativa e meramente interpretativa della superiore norma di legge. Pertanto, per concludere, il principio generale della rotazione è rotazione degli inviti e degli affidamenti. Dobbiamo sicuramente avere molta attenzione nella affidare sempre allo stesso soggetto, tanto che si vuole sempre in qualche maniera garantire la rotazione, la possibilità per le micro, medie e piccole imprese di essere destinatari di contratti. Tuttavia, secondo le linee guida dell'ANAC, io posso reinvitare l'uscente soltanto quando ci sono alcune condizioni particolari, ad esempio un mercato abbastanza ristretto, una esecuzione del contratto a regola d'arte, o ad esempio è ovviamente la competitività del prezzo offerto. In alternativa l'avviso esplorativo aperto a tutti, una possibilità di addirittura utilizzare le procedure ordinarie nel sottosoglia, garantirebbe quel principio di trasparenza e imparzialità e di concorrenzialità che permea tutto il codice dei contratti pubblici, e quindi motivandone in maniera adeguata. Vi ringrazio.